Ogni grande show merita di avere anche tanta, tanta musica! Tante coppie che si sfideranno per l'ambito premio finale! Signori miei, questa è la maratona della vita, non si smette mai di ballare, sì! Stiamo per immergerci in un vortice trascinante, meraviglioso! Ricordate, signori, che ogni gioco ha le sue regole! 24 ore su 24 a ballare, ogni due ore ci sono 10 minuti per bere! La maratona della vita si trasforma, non più una gara da ballo, ma una folle e disperata corsa, signori! Perché tutti siamo convinti di essere padroni del nostro destino e ci dimentichiamo che spesso siamo burattini e burattinai! No! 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 Eravamo ammassati, corpi pronti al macello, bestie! Non si uccidono così anche i cavalli! Lei è eliminata perché ha toccato con entrambe le ginocchia a terra, tu perché lo decido io! Da questo momento si ballerà ad oltranzi! Viveremo a 42 giorni in interrotti di ballo! 4, 3, 2, 1!